Hola, tutto bene? Cosa? Hai la coda? Eh direi... Ma ti senti un cavallo per caso? Con un cavallo? Tu dici? Eh, la fai a chiedere No, no, no Scusi un attimo Fai una cosa Fammi vedere il culo Si aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Voi non uscite dopo Sì, sì, aspettiamo Aspetta, aspetta, aspetta Non stai sperando? No, così non basta Bisogna sperare di più Spera niente Padre nostro che sei nel cielo Ti senti piccato il tuo nome venga al tuo regno Si è fatta la tua volontà Cominciare così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano No? Ma al tanto potete anche smettere Secondo me Perché? No, perché dai, è impossibile Così